Giornata positiva per le principali borse europee. La migliore è Madrid che guadagna quasi lo 0,9%. Bene Milano con il più 0,4%. In crescita anche Parigi e Francoforte che salgono rispettivamente dello 0,4% e dello 0,6%. Guadagno meno marcato per Londra sopra dello 0,3%. All'indomani del discorso del Presidente Obama sullo Stato dell'Unione e delle promesse per crescita e lavoro, i mercati guardano al prossimo G20 di Mosca da cui si attendono nuovi interventi sul tema della guerra delle valute. A Piazza Fari bene media 7 Prismian, mentre con il meno 4 continua l'ondata di vendite su fin meccanica dopo l'arresto dell'amministratore delegato. In callo lo spread BTP Bund sceso verso i 270 punti base, mentre la moneta unica è in leggero rialzo, scambiata a 1,34 dollari.